A presto adesso il tuo volino, la tour principale, la tour principale, la langhebomba! Papa Almira, hai i trent'anni che ti ha colliti sul parco, e che non c'è chi i trent'anni che vedi a domagliare la fitta sui scemani! Se il capito in ciovo di qua, pensate a far male a me, uuuuuh se il zamporgerà! E allora, è finita per questo tempo o cos'è? Oh Christmas! Tengo dinero! Sì quel signore! Cominciamo a montare il cuore! E questa la sarei scazzata! Seccati il cuore che la fai, anzioni! Tutto non vada! Ti fai bene a piccare la porta prima dove gli ditta! Io senti un arcamire! Signore Eugenio, complimenti, che belle balle! Che? Elisabetta! No no no! Taz! E te l'anguaggia, guarda che ho sentito che ti ho detto! La mia decisione... Io ho deciso una cosa! Guarda che da gente in paese che ha deciso! E' già una! Ma che non ho bisogno di portare nessuno! La grande sede fa quel che dici me e basta! Persiglia! Sì! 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 Sì!